Sali tu Luis, sali tu! Andiamo, andiamo Luis, sali, sali! Luis, sali, sali! Eccolo lì! Eccolo lì! Eccolo lì! Bene, bene, posto, posto, posto! Andiamo, andiamo! Diego e Giulio, attenti! Cristian ce l'hai forte, eh! Bravo, bravo! Vai Cristian, vai Cristian! No mulher, affalto la! Vai Cristian! Dai! Dai, dai! Bravo, Luis! Sali, sali, sali! Dai, carri! Vai, vai! Dai ragazzi! Sali, sali, sali! Bravo! Bravo! bravo prendilo Cristiano prendilo Cristiano ancora Cristiano ancora Cristiano bravo Ricchi con sinistro va bene va bene vai la linea prendilo prendilo prendila prendila stira via sul piede dai dietro adesso dai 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 hai perso palla dai dai se no davanti al portiere dai lì davanti al portiere si parava va bene Cristiano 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 bravo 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 su noi dai tira dai stiamo lì stiamo lì stiamo lì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.